Enne, quella è la tua gabbia, la vivi, scendi, mangi e risali là, brava Enne, tu hai finito amore, bravissimo, tienila stirata, bravissimo che scende, questo insomma non ti era piaciuto, è possibile che non ti è piaciuto, è fresco pure questo, dai, fai lo schizzinoso, mancia, non gli è piaciuto quello, questo sì, quello no, ma guarda tu, qua abbiamo la mustaccia, c'è una mustaccia, ora in basso, sai, vedi, prima in alto, ora in basso, ma è uguale, è sempre Renal, scusa, perché non te lo mangi, no, non ti piace questo, te lo metto qua, guarda, fai bravo ragazzo, tieni la zampa stirata, dai, no, no, così, no, che non scende amore, così, bravo, bravo amore, così, bravissimo, non abbiamo la pompa di infusione, bravo amore, mangia, mangia, dai, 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 fai bravo.